In attesa del Monday Night Monopoli Avellino, il Bari si prende la vetta della classifica sbancando Catania nei minuti finali. Il pomeriggio della squadra di Mignani si mette bene grazie alla rete sugli sviluppi di corner di Terranova. Pareggio rosso-azzurro che arriva al 71esimo con Moro, sempre d'azione d'angolo. A regalare il successo al Bari sul filo di lana è Simeri che scarta un regalo della difesa etnea. Al terzo posto c'è la Paganese a quota 7 insieme al Taranto dopo lo scontro diretto del Torre. L'ultimo arrivato Firenze con un bel inserimento a fine primo tempo sblocca il match. Il pareggio ionico giunge ad inizio ripresa con la staffilata di Saraniti. A far volare gli azzurrostellati è Federico Piovaccari in pienissimo recupero con un super mancino dalla distanza. Prima vittoria stagionale per il Messina di misura contro la Virtus Francavilla. Determinante la rete di Vukušić in apertura di ripresa. Il Foggia di Zeman viene rimontato nel finale dalla Latina. L'inzuccata di Ferrante alla mezz'ora illude i Satanelli. Il rigore di Tessiore nei minuti finali permette ai pontini di impattare. Identico risultato tra Potenza e Monterosi con l'incredibile botta e risposta a un passo dal 90esimo tra due squadre che ancora devono vincere. Il gigante Bendé fa sognare i laziali. Ad evitare il capo al Potenza e Coccia di testa. A secco di successi anche Fidelis Sandria e Vibonese. I biancazzurri lo sfiorano grazie al missile terra-aria di Di Noia, pareggiato però all'ultimo respiro da Sorrentino. Il Picerno sbanca il Liguori di Torre del Greco nel finale di match. Uomo partita è Carmine Setola con un piattone destro volante su assist di Reginaldo. Senza reti, l'anticipo del sabato tra Juve Stabia e Campobasso, oltre al big match tra Palermo e Catanzaro.